Ragazzo motociclista, aspetta che attacco anche la luce, che così filmo una roba fatta ben fatta qui. Allora aspetta che censuro qua gli indirizzi eccetera, anche se vabbè sotto che sia da censurare. Ripeto, ragazzo motociclista, non camperista, biciclista e ciclista e cazzi e mazzi. Allora cosa succede? C'è sta moda di questi chin mounts nel mondo del motociclismo, o meglio nel mondo di chi fa i video per in moto, ok? Questi chin mounts sostanzialmente sono dei semplicissimi attacchi come da sempre esistono per le GoPro, per i casco, solo che sono fatti su misura in base al proprio casco. Tu vai nel loro sito, ci sono tutte le marche, apri, per ogni marca c'è il loro casco. Costano un occhio della testa, però uno dice vabbè, insomma, è una cosa che uso, è una cosa che in teoria dovrebbe staccarsi molto meno degli altri, magari non staccarsi, non lo so, però molto meno degli altri, quello sì, perché se la cosa, il supporto segue la forma del casco, e se certi caschi sono così, allora ovvio che tiene meglio di un altro adesivo. Una cosa che può fare arrabbiare molti, ma questo lo dico più che altro anche per chiacchierare, perché insomma non stiamo parlando di chissà cosa, è il fatto delle spese doganali non dichiarate. Cosa succede? Uno già si ritrova a pagare 30 passa euro per un pezzetto di plastica, che è follia, però dice vabbè, lo uso, vaffanculo, devo morire fra qualche decina d'anni, chi se ne frega. Ma si vede poi anche questi 12 euro da pagare al postino quando arriva il pacco, e gli girano i coglioni, cioè non tanto per il costo totale, ma per il fatto che cazzo, dimmelo. Cioè, non è che fai finta di niente e dopo mi rispondi dovevi leggere nelle clausole, è scritto. Ma secondo te è normale che uno compra su internet un pezzo da 30 euro, ma anche fossero 60 euro, e si guarda un papiro di clausole? Dai, è una presa per il culo. Quando ti dicono c'è scritto nelle clausole, è una presa per il culo, perché sì, è vero, le clausole servono concettualmente a questo, ma dipende anche, insomma, di cosa stiamo parlando. Cioè non stiamo parlando di resi o di altre cose, stiamo parlando, cazzo, di una cosa che accade sempre. Ciosei tu ordini, sei in Italia e ti arriva questi 12 euro in più, cioè questo dovrebbe essere scritto: costo euro tot più spedizione più tasse doganali, no? Nascondere queste tasse doganali. Allora cosa è successo? Io che sono un grande testa di cazzo, una persona purtroppo molto orgogliosa a volte, ho rimandato indietro e non l'ho voluto ritirare proprio perché mi dava fastidio sta roba qua, non per le 12 euro, mi dà fastidio che tu mi metti in conto una roba che non me l'hai detto, no? E fai nervosi sì che Pareto l'è costretto a subire il mio commercialista, e allora ho detto niente, no, non la ritiro. Poi ho avvisati di sta roba e loro mi hanno detto ma se non è detto che poi ci ritorni, quindi non ti possiamo fare reso eccetera, non è detto che ti facciamo il reso. Io ho detto va bene, provaci, che ti faccio recensioni negative ovunque. E vabbè, dopo alla fine un po' mi sono calmato, adesso il tempo è passato, ho sentito un po' anche Omar, che è quello del canale Il Posticino, che ogni tanto usciamo assieme e anche usciremo ancora nei prossimi video, se singano taglia, ok? E lui ce l'ha, ha detto sì, dà molto fastidio, però è tutt'altra cosa, cioè come ingombro eccetera, è tutto molto, cioè hai solo quel pezzo lì. Ho detto cazzo, hai ragione. Allora ho detto, guardate un attimo il bigliettino qua di mancata consegna, ho ancora tempo, altri 10 giorni per andarlo a ritirare. Ho detto vabbè, questo vale un po' per tutto, per quello ti sto raccontando sta roba, sto aneddoto. Ho detto vabbè, mettiamo da parte l'orgoglio, è qui che volevo forse arrivare, più che dire attenzione che con i chin mount ci sono le spese doganali. Mettiamo da parte l'orgoglio, andiamo a pagare queste 12 euro che tanto mi hanno fatto incazzare e prendiamoci sto chin mount, altrimenti avrei dovuto mettere 50.000 adattatori, sistemi, dove poi la GoPro stava sempre storta, dove non potevi chiudere la visiera perché passavano per dentro e ti entrava il freddo, ti entrava... Vedi, qual è il discorso? Questo vale un po' anche a volte nei rapporti di coppia, nei rapporti d'amicizia, nel mondo del lavoro, in tante altre cose. Rallenta un attimo, calmati, se conviene metti da parte l'orgoglio, ossia tanto se conviene, cioè, il succo è forse rallenta e prova a valutare, prova a pensare se conviene mettere da parte l'orgoglio in certe situazioni. Esatto, questo è il punto. Rallenta per provare a vedere se conviene mettere da parte l'orgoglio.
Se sei una persona, diciamo, emozionale, impulsiva come me, ovviamente no, assolutamente. Io sono uno di quelli che per non pagare 40 euro di una multa ingiusta ne spende 2000, ma senza il minimo problema, in ricorsi, avvocati e tutto quello che vuoi, perché sono un testa di cazzo, capito? Però sto imparando a cambiare anch'io, perché insomma nella vita bisogna sempre cambiare. Allora ho detto, dai, con questo esempio di vita, un esempio del cazzo, 30 euro di roba e 12 euro di spesa, però l'esempio è sempre un esempio, ho detto proviamo a cambiare, proviamo a gestire questo orgoglio che spesso ci rema contro, e basta. Quindi è stato per me un primo allenamento, ok? Te l'ho voluto raccontare perché così anche tu ti puoi rispecchiare, magari anche tu a volte puoi rallentare e vedere se conviene mettere da parte st'orgoglio e vedere cosa puoi combinare di meglio nella vita, no? Anche perché magari anche nei rapporti personali, magari sia ti che tua moglie, se tutti e due persone orgogliose, quindi ovvio che è sempre guerra impiantata, no? È un po' il porgi d'altra guancia che diceva Jesus Christ Superstar. Quando tu interrompi questo circolo vizioso, poi molto probabilmente le cose vanno a tuo favore. Boh, ciao ragazzi, alla prossima. Oh, guarda che aveva fatto i giretti. Oh, ben brava Amy, vedi tu? Io sono contento che aveva fatto i giretti, vedi? Adesso oggi è il secondo giorno di primavera e quindi adesso può stare ufficialmente nella casa vecchia. Può vedere tagliare l'erba, adesso che cata una macchinetta. Certo che si scherzava una volta con i miei ex colleghi dell'azienda di informatica e c'era questa specie di battuta, di gag, 1.000.000, che significava 1.000.000 in lire ovviamente, perché ogni cosa che tu facevi o compravi costava sempre 1.000.000 di lire, e vedo che questa cosa la si può continuare anche ai giorni d'oggi, voglio dire, qualsiasi cosa costa sempre le 1.000 euro almeno. Vedi anche l'alternatore, cioè 850 euro di alternatore, 230 di batteria, sono già più di 1.000 euro, ok? Sì, c'è poco da ridere, no, insomma, perché c'è poco da ridere? E la vita è così, non è che è normale, ci puoi ridere su tranquillamente, lavori e ti paghi queste cose, o meglio, lavori e puoi ridere in faccia a queste cose, ecco. E poi vabbè, i 70 euro del comando che finalmente ho trovato, non so neanche se ti ho fatto vedere. Vieni qua il comando dei vetri elettrici ora funzionano perfettamente. Oggi è domenica e io ho altri 5 giorni di reclusione, e dopodiché niente, andrò da Top Group a farmi montare l'alternatore finalmente, infatti dico 27 marzo. Ho tanta voglia di andare in moto con gli amici, col gruppetto dei motociclisti, e ci sarà anche Olfo e ci sarà anche Omar del canale Un Posticino. Sì, perché adesso no, io non voglio essere frainteso, non voglio creare antipatie, non voglio creare bandiere, campanilismi, però per il mio carattere, ripeto, per il mio carattere i viaggi si fanno in moto, a piedi, in bicicletta. Io ho sempre viaggiato tantissimo così. Il camper è stata una delle cose che mi ha, tra virgolette, limitato di più, nel senso che è molto costoso, è molto lento, non passa da nessuna parte, però in compenso mi ha dato tantissimo, perché mi sono poi portato la bicicletta. Tu mi dirai, e le camminate? Io ho questo problema, probabilmente è la postura. Io quando cammino sto male, mi viene mal di schiena, a me camminare non fa bene, non è salutare per me camminare, mentre la bicicletta, sì, la bicicletta mi faccio i 100 km tranquillo, insomma, cioè tranquillo, mi faccio i 100 km insomma. La domenica in solitudine me la passo così. Sono comprato Call of Duty Black Ops Cold War, 250 giga di gioco, cioè mi ha praticamente finito lo spazio della Xbox One Series S, e che avevo preso quella da 1 terabyte, porca miseria. E i videogiochi fanno sempre parte della mia filosofia. Tu mi dirai, madonna, ma che cazzo dice questo? Sì, la mia filosofia, che è la mia ricetta della felicità, o meglio la ricetta della mia felicità, perché questa è la chiave, per carità, adesso non scendo in questi dettagli, è la chiave che da secoli e millenni si discute e non si è mai correttamente spiegato. Certo ci vuole del tempo per spiegare sta roba, aspetta che te puso qua, però se vuoi proprio che sintetizzo al massimo, diciamo che ognuno ha la sua felicità, quindi non esiste una ricetta, per quello si dice alla ricerca della felicità. Perché?
pian piano, con attenzione, studi e attenzione verso se stessi, a tutto quello che succede, ai nostri ragionamenti, ai nostri comportamenti, a cosa ci succede sia emotivamente che materialmente quando facciamo, pensiamo certe cose e via discorrendo. Impariamo a conoscerci, e imparando a conoscerci, se ci vogliamo bene, ci creiamo una vita fatta di cose che ci rendono felici o ci fanno star bene, perché felice è anche una parola grande. Felice magari è il risultato magari di tante cose, tra cui ci sono anche quelle che ci fanno star bene, che siano emozionali, che siano materiali, ma comunque un insieme di cose che ci fanno star bene. E tra l'insieme di cose che a me fanno star bene, ogni tanto, dipende sempre dalla giornata, vedi anche là, la relatività. Ci sono i videogiochi, tutto gira attorno a questo filo sottile ed estremamente variabile, che è l'equilibrio, il quale non ha mai una regola fissa, perché non può essere la felicità neanche la moto, cioè la felicità o il benessere, in quanto uno dopo un po', come è successo a me, dopo tanti anni la moto non voleva più vederla, cioè aveva una sgonfa di moto, proprio gli dava la nausea quasi, no? Non la voleva più. E oggi però, dopo 7 anni di astinenza di moto, questa cosa è ritornata, hai capito? Questo desiderio è ritornato, quindi vedi, non esiste che ti può far star bene la moto, esiste magari in questo momento della tua vita, dopo che ti rende felice la moto. Non esiste regola, in quanto ogni regola è, come abbiamo detto, estremamente variabile. Se proprio vogliamo sforzarci a creare regole, perché noi italiani adoriamo queste cose, ok? Le impostazioni. Lo stare attenti, ecco, l'osservare, certo, questa forse è la prima regola, l'osservare, lo stare attenti, come ho detto prima, a noi stessi, a quello che succede. Se abbiamo, non so, da 2 mesi che siamo incazzati, siamo tristi o siamo smotivati, siamo insoddisfatti, chiediamoci il perché. Scusa, magari un problema fisico, magari abbiamo una scarsa produzione di dopamina, magari ci serve cambiare alimentazione, magari c'è qualcosa, qualche cibo che ce l'abbassa o non prendiamo qualche cibo che ce l'alza, oppure non facciamo attività fisica, oppure abbiamo un lavoro che non ci piace, oppure tante altre cose, oppure abbiamo un desiderio realizzato, hai capito? Si inizia a osservarsi. Quello, secondo me, non è la ricetta della felicità, ma è senza ombra di dubbio la strada verso la felicità. E mi sento anche quasi in colpa a volte, come sono abbastanza, lo sono sempre stato commercialmente e anche nella vita privata, un tra virgolette influencer, ossia uno che influenza le decisioni delle persone, uno che convince le persone, no? Cioè se una cosa piace a me metto voglia anche agli altri. Ogni tanto mi sento in colpa perché magari io tipo andavo pazzo e lo sono ancora per le e-bike da enduro, magari qualcuno se l'è presa e dice ma poi magari non la usa perché dice non fa per lui, hai capito? Non fa per lui nel senso che non gli piace, non gli dà le emozioni che dà a me, hai capito? È un discorso che meriterebbe infinito più spazio ed attenzione, però sono anche consapevole che la piattaforma con la quale io sto comunicando è YouTube, che è il regno del deficit dell'attenzione, e pertanto credo che la cosa migliore sia parlarne così a pezzettini ogni tanto a random. Italia, ecco qua la mia dignità venduta per un C-mount, che era il famoso attacco per la GoPro della moto. Mamma mia, stamattina, perché non so neanche sta gente come ricava tutta sta antipatia. In posta devo pagare appunto lì le tasse doganali per il C-mount, sai che c'è da passare il telefono al bancomat per la prima volta, poi l'operatore seleziona pago bancomat e tu lo riposi la seconda volta. E la seconda volta dava errore. E questa con tono un po' arrogante, coglionatore, cioè mi fa come l'hai messo la prima volta lo metterai anche la seconda, va bene, mantengo la calma, che a volte mi chiedo anche come cacchio faccio a mantenerla, lo rimetto la seconda davanti a lei con lo stesso identico procedimento, angolazione, distanza eccetera eccetera, da errore di nuovo, la guardo, meritata pausa. Aspetta che non sia i pickpocket qua, devo stare attento, Dio buono. Ho messo via un po' di rumore
dicono così si fa. Nel comodino c'è una mina e tonsille da 6.000 watt. Ho messo via i rimpiattini, dicono non ho l'età. Se si voltano un momento io ci rigioco perché a me va. Che prima o poi basta così, mi ho messo via 2 o 3 carte